In questo video ti porteremo alla scoperta di un'altra delle regioni più affascinanti e ricche di storia d'Italia, il Veneto. Questa regione del nord-est è famosa per le sue città d'arte, i paesaggi mozzafiato e il ricco patrimonio culturale. Dalle antiche città romane alle pittoresche cittadine, dalle montagne imponenti alle spiagge dorate, il Veneto offre un'esperienza indimenticabile per chiunque lo visiti. Unisciti a noi mentre esploriamo insieme i luoghi più iconici e suggestivi che il Veneto ha da offrire, immergendoci nella sua storia millenaria e nella sua bellezza senza tempo. Ciao e benvenuto su Italia Vai, il canale dedicato alle mete imperdibili in Italia. Seguici e attiva la campanella per non perdere nessuno dei nostri video. Iniziamo il nostro viaggio alla scoperta di Venezia, l'iconica città lagunare conosciuta in tutto il mondo. Lasciati affascinare dalla magia dei suoi canali, dove le gondole scivolano silenziose tra antichi palazzi. Non perdere l'occasione di visitare Piazza San Marco, cuore pulsante della città, con la maestosa Basilica di San Marco e il campanile, che offre una vista panoramica mozzafiato. Un consiglio: visita la Basilica di prima mattina per evitare la folla e goderti al meglio l'arte e l'architettura. Dedica del tempo al Palazzo Ducale, capolavoro dell'architettura gotica. Qui puoi fare un tour guidato per scoprire i segreti delle prigioni e del Ponte dei Sospiri. Dopo la visita, rilassati in uno dei caffè storici della piazza, come il Caffè Florian, per un assaggio dell'eleganza veneziana. Infine, esplora i pittoreschi sestieri, i quartieri di Venezia, ognuno con il proprio carattere unico e affascinante. Un consiglio: perditi tra le calli meno conosciute di Cannaregio o Dorsoduro, dove troverai botteghe artigiane, ristoranti locali e angoli tranquilli, lontani dai percorsi turistici. Non dimenticare di assaporare un cicchetto, il tipico spuntino veneziano, in una delle osterie lungo il tragitto. Il nostro viaggio ci porta ora a Verona, la città dell'amore resa famosa dalla tragedia di Shakespeare, Romeo e Giulietta. Ammira l'Arena di Verona, uno degli anfiteatri romani meglio conservati, ancora oggi sede di concerti e spettacoli di opera. Un consiglio: acquista i biglietti in anticipo per evitare lunghe code e, se possibile, assisti a uno spettacolo serale per un'esperienza magica. Passeggia per le strade del centro storico, dove potrai vedere la casa di Giulietta con il celebre balcone. Anche se spesso affollato, vale la pena visitarlo per scattare una foto e, secondo la leggenda, toccare la statua di Giulietta per buona fortuna in amore. Non dimenticare di visitare Piazza delle Erbe, cuore vibrante della città, ideale per una pausa in uno dei tanti caffè all'aperto. Qui potrai anche ammirare la Torre dei Lamberti e il suo orologio medievale. Infine, esplora il Castelvecchio, una fortezza medievale che ospita un museo di arte e storia. Un consiglio: passeggia lungo il ponte Scaligero adiacente, che offre splendide vedute sul fiume Adige e la città. Per un tocco finale, fermati in una delle osterie locali per assaporare un bicchiere di vino Valpolicella, prodotto nelle vicine colline veronesi. Continuiamo il nostro itinerario con una visita alle Ville Palladiane, capolavori dell'architetto Andrea Palladio disseminati nella campagna veneta. Queste eleganti dimore rinascimentali come Villa La Rotonda e Villa Barbaro offrono uno sguardo sull'architettura classica e l'eleganza del passato. Passeggiando nei loro giardini e ammirando le loro facciate simmetriche, potrai immergerti nell'armonia e nella bellezza del Rinascimento. Un consiglio: inizia la tua visita da Villa La Rotonda, vicino a Vicenza. Prenditi il tempo per ammirare la perfezione geometrica di questa villa e il panorama circostante. Porta con te una guida o un'audioguida per comprendere appieno le idee innovative di Palladio. Prosegui poi verso Villa Barbaro, situata a Maser. Qui, oltre alla splendida architettura, potrai ammirare gli affreschi di Paolo Veronese che adornano gli interni. Un consiglio: visita anche la vicina cantina della villa, dove potrai degustare i vini locali, tra cui il famoso Prosecco. Infine, se hai tempo, esplora altre ville palladiane meno conosciute, come Villa Emo o Villa Foscari, conosciuta anche come La Malcontenta. Ogni villa ha la sua storia unica e il suo fascino, offrendo un'immersione completa nel Rinascimento veneto.
Proseguiamo il nostro tour del Veneto, arrivando a Padova, una città ricca di storia e cultura. La nostra esplorazione inizia con la Cappella degli Scrovegni, celebre per i suoi affreschi di Giotto, che rappresentano uno dei massimi capolavori dell'arte medievale. Un consiglio: prenota i biglietti in anticipo, poiché l'accesso è limitato per preservare gli affreschi. Dedica del tempo a osservare i dettagli delle scene dipinte e a comprendere la rivoluzione artistica che Giotto ha portato. Non perdere l'occasione di visitare la Basilica di Sant'Antonio, luogo di pellegrinaggio noto per le sue opere d'arte e la sua architettura affascinante. Un consiglio: esplora le diverse cappelle all'interno della basilica e scopri i numerosi miracoli attribuiti al santo. Visita anche l'adiacente Orto Botanico, il più antico giardino universitario del mondo, che offre una tranquilla oasi di verde. Infine, passeggia per Prato della Valle, una delle piazze più grandi d'Europa, con le sue statue e i giardini, che offrono un luogo perfetto per rilassarsi. Un consiglio: visita la piazza al tramonto, quando le luci soffuse creano un'atmosfera magica. Approfitta della vicinanza per esplorare il vicino centro storico, con i suoi caffè accoglienti e le botteghe storiche, ideali per un aperitivo in puro stile veneto. Non possiamo parlare del Veneto senza menzionare i suoi affascinanti borghi, piccoli gioielli che racchiudono storia, cultura e tradizioni secolari. Tra i più suggestivi, Cison di Valmarino, situato tra le colline del Prosecco, è famoso per il suo incantevole castello e le vie acciottolate. Un consiglio: visita il borgo durante il festival Artigianato Vivo, per scoprire le antiche tradizioni artigianali locali. Un altro borgo imperdibile è Asolo, spesso definito la città dai 100 orizzonti, per le sue viste panoramiche spettacolari. Qui puoi passeggiare tra le viuzze medievali, visitare la rocca di Asolo e rilassarti in uno dei suoi caffè storici. Un consiglio: segui le orme della scrittrice inglese Freya Stark e scopri la storia di questa affascinante viaggiatrice. Arquà Petrarca, uno dei borghi più belli d'Italia, ti trasporterà indietro nel tempo con le sue case in pietra e le sue strette vie. Questo borgo è stato l'ultima dimora del poeta Francesco Petrarca e puoi visitare la sua casa museo per un tuffo nella letteratura del Trecento. Un consiglio: assaggia il brodo di Giuggiole, una specialità locale dolce e deliziosa. Infine, Montagnana, circondata da possenti mura medievali, è perfetta per una passeggiata immersi nella storia. Qui, oltre a visitare il Duomo e il Castello di San Zeno, puoi partecipare alla famosa Fiera del Prosciutto e degustare il prelibato prosciutto crudo locale. Un consiglio: esplora il borgo in bicicletta, percorrendo le ciclabili che attraversano le campagne circostanti. Concludiamo il nostro esplorativo viaggio in Veneto con una visita alle Dolomiti, patrimonio UNESCO e paradiso per gli amanti della natura e degli sport all'aria aperta. Raggiungi Cortina d'Ampezzo, la regina delle Dolomiti, rinomata per le sue piste da sci in inverno e i sentieri escursionistici in estate. Ammira i panorami mozzafiato delle tre cime di Lavaredo e goditi l'aria fresca e pura delle montagne. E così giungiamo alla fine del nostro viaggio in Veneto, una terra di bellezze naturali e culturali che ti catturerà il cuore. Speriamo che questo viaggio virtuale ti abbia ispirato a esplorare tutte le meraviglie che il Veneto ha da offrire. In descrizione trovi altri dettagli sui posti da visitare in Veneto, come le spiagge, i borghi e altre curiosità interessanti per organizzare al meglio il tuo prossimo soggiorno in questa meravigliosa regione italiana. Ti aspettiamo su Italia Vai per scoprire insieme tutte le meraviglie dell'Italia. Non dimenticate di iscrivervi al nostro canale e di lasciare un like se il video ti è piaciuto. Grazie per aver guardato. Scrivi nei commenti quali posti in Veneto vorresti visitare e quali altre destinazioni italiane ti piacerebbe esplorare con noi. Alla prossima avventura in Italia!